Oggi è un giorno importante per chi è rimasto senza casa dopo il crollo del ponte Morandi di Genova. Prende il via infatti la consegna dei primi alloggi. Al centro civico Buranello di San Pierdarena è attivo lo sportello dove si potrà conoscere la graduatoria, stilata tenendo conto degli alloggi e della composizione del nucleo familiare, ma anche le modalità di assegnazione. Intanto Banca Carige ha avviato la sospensione delle rate dei mutui per una durata di 12 mesi e con possibilità di rinnovo per ulteriori 12 mesi e la concessione di finanziamenti a tassi calmierati per i residenti ma anche per le imprese nell'area del crollo. È un momento molto difficile e delicato per la città, ma i genovesi hanno dato in più di un'occasione grande prova di forza e di solidarietà, aspetto sottolineato dal Cardinal Bagnasco nell'omelia dei funerali di Stato. Diceva i tanti perché ci hanno fatto toccare ancora una volta la fragilità della condizione umana. In queste circostanze ci rendiamo conto che siamo tutti fragili, tutti poveri interiormente, che la vita non è nelle nostre mani e allora dobbiamo imparare tutti ad essere più umili e capaci di camminare più insieme. Genova ha la forza per andare avanti. Sicuro non si piegherà, come ha mostrato anche in altre circostanze recenti, le alluvioni, altri eventi luttuosi, però ecco Genova, però a condizione che tutti guardiamo agli altri e cerchiamo di darci una mano, di tenerci per mano, non di darci una mano soltanto, di tenerci per mano. Potremo costruire ponti nuovi e camminare insieme. Aveva concluso così la sua riflessione l'arcivescovo di Genova. Un richiamo a costruire ponti umani, quelli che nascono dal cuore e coinvolgono i rapporti interpersonali e intersocietari. Smetterla con tutte le divisioni di parte inutili, portatrici soltanto di sapori, di odio, di contrapposizioni. Bisogna rimboccarsi le maniche e guardare al bene della società, quello concreto, e metterci tutti insieme a realizzarlo.